Levitico 25. Alleluia. Ringrazio il Signore per la vostra vita, le persone che hanno lavorato questi 2 giorni, anzi 3 giorni, perché è stato giovedì, venerdì e sabato, e che anche con tutta la stanchezza sono presenti questa mattina. Amen. E questo mi riempie il cuore, perché veramente vediamo il compromesso con la Chiesa. Amen. E certamente alcune persone non hanno potuto essere questa mattina, persone che hanno lavorato con noi perché c'erano altri impegni, ma io ringrazio il Signore veramente per la vostra vita. Amen. Che la nostra fede non sia basata in momenti, anche in conferenze, no? Ma che sia veramente un quotidiano, no? Nella nostra vita quotidiana, che possa riempire la nostra vita. Amen. Levitico capitolo 25, versetto 8. Il giubileo. Conterai pure 7 settimane di anni, 7 volte 7 anni, e queste 7 settimane di anni faranno un periodo di 49 anni. Poi il 10° giorno del 7° mese farai squillare la tromba. Il giorno dell'espiazione farete squillare la tromba per tutto il paese. Santificherete il 50° anno e proclamerete la liberazione del paese per tutti i suoi abitanti. Sarà per voi ognuno di voi tornerà nella sua proprietà e ognuno di voi tornerà nella sua famiglia. Il 50° anno sarà per voi un giubileo. Non semenerete e non raccoglierete quello che i campi produrranno da sé. Non vendimerete le vigne incolte, perché è giubileo. Esso vi sarà sacro, e mangerete quelli che i campi hanno prodotto di precedenza. In questo anno del giubileo, ciascuno tornerà in possesso del suo. Se vedete qualcosa al vostro prossimo, o se comprate qualcosa da lui, nessuno inganna il suo prossimo. E quando comprerai del terreno del tuo prossimo, stabilirai il prezzo in base agli anni passati dall'ultimo giubileo, ed egli venderà a te in ragione di anni in cui si potrà avere raccolto. Amen. Amen. È una parola un po', diciamo, per noi che a volte, non conoscendo la cultura ebraica, molte volte non riusciamo a capire molto bene. Infatti molte volte leggiamo Levitico, Deuteronomio, e molte volte non riusciamo a capire le feste, e certamente lasciamo di capire anche quello che Gesù ha fatto. Tutte le cose che sono successe nel Vecchio Testamento era una figura di quello che stava per succedere anche nel Nuovo Testamento. Amen. E certamente dal fatto che, non conoscendo la scrittura come dovevamo conoscere, certamente quando leggiamo alcune cose come questa non riusciamo a capire. Diciamo, ok pastore, giubileo, chi in questa sala sa con sicurezza che cos'era il giubileo? Alza la mano. Amen. Una persona. Vede che conosciamo molto poco delle feste. Infatti per molti di noi a volte neanche non diamo valore alle cose che succedono in Israele. Molte volte siamo proprio ignoranti a riguardo a quello che succede. Noi sappiamo che infatti stiamo vivendo in questo tempo l'anno nuovo, il prossimo anno nel calendario giudaico. Siamo nel 5772
no? Eravamo nel 5771 del calendario giudaico e adesso siamo al 5772. E questo anno, infatti, per molti pastori, per molti teologi, dicono che sarà l'anno della porta. L'anno scorso è stato l'anno dell'occhio. Noi sappiamo che la cultura ebraica ha un modo di fare della simbologia dei numeri e parlare di cosa significa. Noi sappiamo che ogni cosa nella parola di Dio c'era un significato, ma anche i numeri per il popolo ebraico è un significato. E noi con la nostra cultura occidentale molte volte noi facciamo una connessione quando parliamo di simbologia. Molti di noi, dal fatto che abbiamo avuto una cultura mistica, pensiamo che non è importante sapere di queste cose. Non è vero, no? Noi dobbiamo conoscere quello che la parola di Dio voleva parlare a noi. Amen. Allora, ma cos'era il giubileo? L'origine del giubileo nell'Antico Testamento deriva da una parola, no, che significa Yobel. Si scrive Ilunga O-B-E-L, ok? Allora, cosa succedeva nel giubileo? Il Signore, quando ha stabilito le feste, quando il Signore ha iniziato a stabilire anche leggi sociali e anche leggi sanitarie anche per il popolo, perché molte volte noi, dal fatto che non conoscendo il contesto, non sappiamo perché il Signore ha stabilito molte cose, ma dal fatto che il popolo era in una condizione, diciamo, difficile, il Signore ha dovuto stabilire molte cose affinché di guidare il popolo. Oggi noi abbiamo assistenza sociale, noi abbiamo un modello sanitario, noi sappiamo che non possiamo mettere le immondizie dove vogliamo, è vero o no? Noi sappiamo di queste cose. Non era diverso col popolo di Dio. Il popolo di Dio sempre è stato molto organizzato. Doveva essere. Almeno. E col Signore, il Signore ha potuto organizzare tramite la legge, organizzando il suo popolo e dando direttive al popolo di come vivere di un modo, perché non c'era un governo come oggi noi abbiamo, non c'era un governante che diceva è così, così, così. No, doveva avere la legge affinché il popolo potesse direzionarsi. E allora il Signore stabilì il giubileo. Prima il Signore aveva stabilito l'anno sabbatico, che noi sappiamo che l'anno sabbatico era il riposo della terra. Era un modo che uno seminava, raccoglieva, ma nel settimo anno si doveva fermare tutto e non seminare e non raccogliere. Era il riposo della terra. E noi sappiamo, conoscendo qualche agricoltore, è importante il riposo della terra. Se la terra non riposa, certamente non potrà produrre frutti buoni. Riposo viene già dal nostro Signore. Amen. Il Signore ha lavorato 6 e ha riposato nel 7. Io dico sempre che oggi, dal fatto che siamo entrati in un periodo dove non abbiamo più quel giorno di riposo, non abbiamo l'umanità, la domenica, e oggi non c'è più riposo. Noi vediamo oggi centri commerciali aperti e non pensate, amato, che questo non è una strategia del nemico. È certamente una strategia del nemico. Per noi è molto comodo, è vero o no? È comodo. Perché io mi ricordo che quando io sono arrivata in Italia volevo comprare panni nella domenica e non c'era.
era quasi 8 anni fa, non era molto. Immagina altri che sono qui da tanti anni, ma io mi ricordo che nella domenica a volte volevo comprare qualcosa, a volte dimenticavamo di comprare carne. Dove comprare carne? Non c'era nessun posto. Oggi i supermercati litigano, cioè fanno proprio competizioni affinché possano stare aperti. E se non so se hai già provato ad andare a un supermercato nella domenica, è pieno. Quindi non c'è più il giorno della famiglia. La gente invece di andare in chiesa toglie la domenica per stare riposando a casa. Noi sappiamo che per noi la domenica è speciale, è il giorno del Signore. E non è solo domenica, ma certamente per noi dobbiamo ringraziare il Signore perché abbiamo la domenica. Tu lavori tutta la settimana e nella domenica tu hai la possibilità di venire qui e adorare il tuo Signore. Ma l'umanità non conosce questo riposo, anzi, l'umanità pensa di poter lavorare 7 su 7. A fianco a casa c'è un bar, quel bar non si chiude mai, non si chiude mai, 7 su 7, 7 giorni su 7. Sono arrivata da quella signora perché ogni tanto prego per lei. Io ho chiesto a lei, ma come mai riesci a lavorare così? Lei lavora durante il giorno e il marito lavora nella notte. Lei entra, il marito esce. Lei entra, il marito esce. Non c'è più vita familiare. I figli non conoscono più un pranzo insieme con la famiglia. Non conosce più quel momento di poter riposare e stare in pace con la sua famiglia. E noi stiamo andando e camminando per le stesse cose, dobbiamo avere molta attenzione, perché sennò altrimenti perderemo molte cose. Noi dobbiamo avere priorità nella nostra vita. Amen. Dobbiamo mettere priorità nella nostra vita. Amen. E ora tornando al testo, il giubileo c'era un modo di contare le settimane e anche gli anni. E come c'era l'anno sabbatico, che era 6 anni, dopo nel 7° doveva riposarsi, il Signore ha detto: dovrete raccontare 7 volte 7, e nel 50° nel 50° anno proclamerete il giubileo. Dovete santificare quell'anno al Signore. Amati, io mi chiedo, dico, per noi, guardando così, nel 50° anno dovrò riposare, non fare nulla, ma non era solo così. Per gli ebrei il giubileo era qualcosa che portava speranza per loro. Per gli ebrei il giubileo era il giorno di liberazione. Se magari tu trovassi una persona, andavi a trovare una persona in prigione, tu non chiedevi a questa persona: quanti anni sei qui? Le persone chiedevano alle altre: quanto tempo manca per il giubileo? Quando qualcuno aveva qualche debito, facevano i conti per quanto mancava il giubileo, perché nel giubileo tutti i debiti erano perdonati. Oh! 3 cose importanti succedevano nel giubileo. Prima, riposo della terra. Puoi scrivere, riposo della terra. Tutti si fermavano, non semineranno,
raccoglieremo, non farà poca. Ma il Signore ha chiesto e ha detto, certamente vi chiedete cosa mangeremo. Il Signore dice, un anno prima io vi darò così tanto, farò abbondare tanto nella vostra vita, che non mangerete soltanto nel settimo, ma mangerete nel settimo, nell'ottavo e nel nono. 3 anni di abbondanza. 3 anni mangiando quello che sei preso prima nel 6° anno. Tu puoi immaginare che tu hai lavorato questo anno, hai lavorato veramente, e che l'anno prossimo o che in 3 anni tu avrai così tanto che tu non dovrai lavorare. Ma il popolo lavorava, però c'era abbondanza, potevano mangiare. E io credo che guardavo una volta nei magazzini, era pieno, era sempre pieno, perché c'era abbondanza. Quindi la prima cosa che succedeva era il riposo della terra. Seconda, la liberazione degli schiavi, dei prigionieri. Nell'anno del Giubileo tutti gli schiavi, tutti i prigionieri erano liberati. Ah, pastore, va bene gli schiavi, ma i prigionieri e quello che hanno commesso qualcosa. Guardando del lato opposto è difficile, ma guardando del contesto di chi era in prigione era un'altra cosa, era il giorno della liberazione. Raccontavano i giorni, mancano 6 mesi per il Giubileo, e nel giorno nel Hoshana Shana, nel giorno del Capodanno, nell'anno nuovo, si suonava la tromba. E uno poteva dire, sono libero, posso tornare alla mia casa. Quello che è stato comprato da persone schiavi, guardavano i suoi padroni e dicevano, sono libero, posso andare. Tu puoi immaginare questo? Giorno di liberazione, noi parliamo, oggi è il giorno di liberazione, ma per il popolo la liberazione era molto di più di questo che viviamo oggi. Il popolo era libero in quel giorno, non vedevano ora di ascoltare lo squillo di quella tromba, e erano lì con il cuore, proprio con gli uditi pronti. Quando sarà? E chissà, molti di loro non sapevano neanche i giorni, aspettavano, c'era aspettativa per il giorno del Giubileo, avevano un'aspettativa perché il giorno del Giubileo sta arrivando. Immagina oggi, io arrivando da Est dicendo, Est, come stai? Bene. Sì, però c'ho tanti debiti, ma non mi preoccupo, perché fra 5 anni le mie debiti saranno perdonati. Chissà qualche figlio che potesse arrivare e dire, guarda, mio papà ha commesso tanti errori, tanti sbagli, è già 20 anni in prigione, ma non fa niente, fra qualche giorno ci sarà il Giubileo e lui sarà libero. Amen. Tu puoi immaginare questo? Vivendo in aspettativa, e certamente quelli che erano più piccoli non avevano così tanta aspettativa, ma quelli che magari avevano già una vita, aveva chissà i suoi 80 anni, 70 anni, aspettare
il giubileo era per loro qualcosa magnifico. Magari diciamo: Signore, volevamo vivere quel tempo. Terza cosa che succedeva nel giorno del giubileo: la restituzione di tutte le proprietà. La casa era impignorata, non fa niente, il giubileo sta arrivando e la casa tornerà a me. La mia macchina è impignorata, non fa niente, la macchina tornerà a me. Amen. Restituzione di beni, di proprietà. Gente che non riusciva a pagare, gente che a volte lavorava, ma chissà anche passava per problemi dal lato del tempo, chissà non c'era la pioggia che doveva avere e non riuscivano a pagare i suoi debiti, e quella gente aveva una speranza. Ormai nel 50° anno i nostri debiti saranno cancellati. Ormai nel 50° anno noi avremo la restituzione di tutti i nostri beni. Se qualcuno mi ha derubato, se qualcuno mi ha rubato, io avrò la restituzione di tutti i beni. Conoscevano la giustizia così. Non era soltanto una giustizia umana, ma era qualcosa stabilita da Dio e il popolo doveva compiere. E noi sappiamo storicamente molti si sono ribellati contro il giubileo perché i ricchi non volevano. Certamente questo era una protezione per quelli che avevano di poco. Il giubileo era una protezione per quelli che lavoravano veramente duramente, ma avevano poche possibilità. Il Signore sempre ha protetto il suo popolo, sempre. Non ha mai abbandonato il suo popolo. E anche se Lui doveva mettere legge così, affinché di benedire il suo popolo, Lui lo faceva. E allora, diciamo, pastore, come volevamo di avere il giubileo oggi? Infatti ho scritto qui, il giubileo prima era un anno di redenzione, un anno di libertà e un anno di restituzione. Dica: redenzione, libertà e restituzione. Di nuovo: redenzione, libertà, restituzione. Allora andiamo a Luca capitolo 4. Versetto 16. Chi voleva avere il giubileo? Chi voleva aspettare questo giubileo? Luca capitolo 4 versetto 16. Amen. Si recò a Nazareth, dove era stato allevato come era solito. Entrò in giorno di sabato, parlando come il pastore Neva. Alzandosi per leggere, gli fu dato il libro del profeta Isaia. Aperto il libro, trovò quel passo dove era scritto: lo Spirito del Signore è sopra di me, perciò mi ha unto per evangelizzare i poveri,
mi ha mandato ad annunziare la liberazione ai prigionieri e ai ciechi il recupero della vista, a rimettere in libertà gli oppressi e proclamare cosa? Cosa? Poi chiuse il libro e resolo ai serventi, si mise a sedere e gli occhi di tutti nella sinagoga erano fissi su di lui e egli disse: oggi si è adempiuta questa scrittura che voi udite. Oggi si è adempiuta cosa? Cosa? Gesù stava dicendo a tutti gli ebrei: avete sperato ogni ciclo di 50 anni per il vostro giubileo. Dovete aspettare sempre 50 anni per commemorare il giubileo. Però adesso io sono venuto. Io sono il giubileo. Gesù è venuto come il giubileo per il popolo. Gesù è il nostro giubileo. Gesù dice: è sopra di me. Io sono venuto per proclamare l'anno accettevole del Signore. Gesù stava parlando, non ha più bisogno di aspettare 50 anni, non ha più bisogno di raccontare 7 anni per 7 volte 7. Io sono il vostro giubileo. Tutti i giorni è il giorno del vostro giubileo. Tutti i giorni io libero persone. Tutti i giorni io libero gli oppressi. Tutti i giorni io ho una restituzione per i miei figli. Alleluia. Noi non abbiamo più bisogno di aspettare 50 anni, amati. Noi non abbiamo più bisogno di raccontare 7 volte 7. Abbiamo il giubileo che è Gesù Cristo. Lui dice: è sopra di me, sono io. Lui dice, e tutti che guardavano, la Bibbia dice che tutti gli rendevano testimonianza, si meravigliavano delle parole di grazia che uscivano dalla sua bocca. Tutti erano spaventati, perché immagina, amato, molti di loro stavano aspettando. E Gesù viene a confrontare e dice: non avrete più bisogno di contare e aspettare 50 anni. Io sono vostra liberazione. Gesù è venuto per dare 3 cose per noi. Prima, Gesù è venuto per darci riposo. Lui ha detto: venite a me tutti voi che siete stanchi e oppressi. Lui è venuto per dare riposo a questa terra. Seconda cosa, Lui è venuto per liberarci delle prigioni che un giorno avevamo nella nostra vita. Eravamo schiavi del peccato, eravamo prigionieri, eravamo lì nelle nostre prigioni. E chi sta aspettando, come gli ebrei, un giorno di liberazione? Chi sta aspettando un pastore? Chi sta aspettando un grande, chissà, un Benihim per venire e pregare per noi essere libero? Ma Gesù ha detto: non avete bisogno di niente di quello, io sono la vostra liberazione. Tutti i giorni è il giorno di essere liberati, tutti i giorni è il giorno di uscire dalle nostre prigioni. Non abbiamo più bisogno di aspettare 50 anni, non abbiamo più bisogno. Il popolo ha vissuto nella legge, noi viviamo nella grazia. Tutti i giorni è il giorno del Signore, tutti i giorni è il giorno, è l'anno accettevole del Signore. Tu puoi immaginare questo fino a oggi, amato? Gli ebrei che ancora non hanno riconosciuto Gesù come Messia, fino ad oggi devono
vivere contando. Ma quelli che sono già e conoscono Gesù Cristo, che hanno già riconosciuto come Messia, sanno che l'anno accettevole del Signore è già arrivato quando Lui è venuto. È arrivato. Non abbiamo più bisogno di aspettare. Gesù è venuto per darci riposo, liberazione e restituzione. Dica restituzione. Restituzione. Guarda tuo fratello, Dio vuole darti restituzione. Dio vuole restituire. Cosa avete perso? Cosa avete perso in questi anni? Gioia, pace, famiglia, case, beni. Tu non devi aspettare. A poco tempo fa abbiamo detto, io non so, c'è stato un anno che è stato perdonato le debiti? No? Almeno quelli delle tasse. Alcuni che devono, pastore, abbiamo bisogno che succeda di nuovo qui in Italia affinché tutti i debiti, almeno quelli delle tasse, quelli che lavorano, che hanno un'azienda, che devono pagare. E leggendo questa parola, Dio mi ha detto, non avete bisogno di aspettare il governo. Io sono colui che posso darvi opportunità, posso cancellare, posso darvi anche abbondanza affinché potete pagare il vostro debito. Dio non è furbo, perché molti dicono, allora no, io credo in un Dio che muove dal nord al sud, e che se Lui deve fare con che qualcuno benedica la tua vita, Lui lo fa. Una volta dovevamo andare a una conferenza molti anni fa, non avevamo soldi, siamo andati in banca e il pastore ha detto, io passo la mia carta per fede, i soldi erano in banca. Lui è andato nel manager, nel gerente, e ha detto, cosa succede? Voglio sapere. Io non ho fatto nessun versamento nel mio conto. E il manager ha detto, guarda, se tu hai fatto, io non lo so, ma qualcuno ha fatto per te. Qualcuno, e non è un sbaglio della banca, abbiamo già visto, non è un sbaglio, hanno versato sul tuo conto. Tu credi che può succedere questo? Tu credi in un Dio di miracoli? Tu credi in un Dio di miracoli? Io credo in un Dio di miracoli, amato. E se noi dobbiamo essere liberi, Dio farà nel nome di Gesù. Io vedo e parlo con gente oppressa tutti i giorni, con gente delle sue prigioni tutti i giorni. E io dico, Signore, Tu sei il nostro anno accettevole, Tu sei il nostro giubileo, Tu ci hai liberato. Isaia 61 era già una profezia. Isaia 61, Isaia già parlava, già profetizzava la stessa parola che Gesù ha detto. E Gesù stava dicendo, oggi le scritture si sono adempiute. Isaia aveva già detto, ma io sono qui oggi. Io sono qui oggi. Io sono colui che ha sopra di me la unzione per liberare, per dare vista, per recuperare, per restituire ogni cosa nella vostra vita.
Noi abbiamo Gesù Cristo come il nostro giubileo. Dio vuole darti riposo, liberazione e restituzione nel nome di Gesù. Alza la tua mano e dica: io credo in questa parola. Gesù Cristo è il mio giubileo. Lui è venuto per darmi redenzione, riposo, liberazione nel nome di Gesù. Lui è venuto per liberarmi delle prigioni. Lui è venuto per restituirmi ogni cosa che il nemico ha rubato. Cosa il nemico ti ha rubato? Cosa il nemico ti ha rubato? Chi di noi vuole indietro ogni cosa che avete perso? Chi di voi? Alzati in piedi. Ogni persona che vuole una restituzione, chissà tu vuoi una restituzione anche dei tuoi giorni, perché magari tu hai detto: quanto tempo ho perso non conoscendo Gesù. Quanti di noi chiediamo e diciamo: perché non ti ho conosciuto prima? Ma in Gioeli il Signore dice: io vi restituirò gli anni che avete perso. E questi anni che avete ancora saranno anni di abbondanza. E non è solo di soldi, no, amato. Perché la parola di Dio dice che la benedizione di Dio ti arricchisce, amen. Ma è abbondanza di vita, abbondanza di pace, abbondanza di gioia, abbondanza anche materiale. Cosa mangeremo? Che cosa faremo? Il Signore dice: non vi preoccupare per il giorno di domani, perché sono io che vi darò da mangiare. È la stessa cosa che Dio aveva detto al suo popolo: non vi preoccupate, perché io vi darò con abbondanza. Non abbiamo mai visto mancare, magari abbiamo passato per necessità. Chissà, molti di noi abbiamo mangiato già, chissà, la metà di un uovo. Chissà, molti di noi abbiamo mangiato già qualche cucchiaio di fagioli. Ma mancare no. Mancare no. Anche se a volte abbiamo avuto qualcosa, mancare no. Ma è tempo che il Signore dice: non voglio dare solo quel pezzo di pane, non voglio darti la pasta bianca, non voglio darti la farina di mais, non voglio che mettete acqua nel latte del vostro figlio. Io voglio darvi abbondanza. Io voglio darvi abbondanza. E io voglio, amato, io voglio e credo che Dio ha questo tempo per noi. Noi abbiamo creduto in questa nuova stagione. E io credo che quando Dio dice di riposo, non dice per noi state tranquilli, nel senso non fate nulla. Dio sta dicendo: fermatevi e sapete che io sono Dio. Alleluia. Fermatevi. Non agire per la forza del tuo braccio, non agire per la tua mente, perché certamente tu farai problemi, ma fermati. È come se tu stai correndo e il Signore dice: fermati. Sappia che io sono Dio nella tua vita. Amato, io riposo in Dio. A volte parlava una sorella questa settimana: chi si sente in colpa di avere a volte pace? A volte dal fatto che abbiamo pace in alcune situazioni, in tanti problemi sentiamo colpa. Perché come posso stare in pace se qualcosa sta succedendo?
Se i problemi stanno arrivando, se le bollette stanno arrivando, come posso avere pace? Io comunque pace. E tu non devi sentirsi in colpa di avere pace. Il Signore ti ha dato la pace e basta. Il Signore farà ogni cosa nel nome di Gesù. Alleluia. La trompa sta squillando. La trompa sta squillando. La trompa sta squillando. Signore, oggi è il giorno accettevole tuo. Si rinnova ogni mattina. Oggi si rinnova, sì. Ora mare, scira, mare, tu sei il nostro giubileo. Non avevamo speranza, ma tu arrivi e dici: io sono venuto, è sopra di me. Io sono l'unto, è sopra di me la capacità per liberare i prigionieri. È sopra di me la capacità per restituire ciò che avete perso. È sopra di me la capacità di dare riposo alle vostre anime. E quando noi riceveremo questo, noi abbiamo ricevuto l'unzione dell'unto di Dio. Isaia 61 non si compie solo sulla vita di Gesù, ma quando noi siamo coerenti con Cristo si compie sulla nostra vita. Isaia 61 diventa anche la nostra verità. Il Signore mi ha scelto per proclamare l'anno accettevole del Signore. Il Signore mi ha scelto per proclamare il giubileo. Alleluia. Il Signore mi ha scelto per togliere quelle persone di prigione. Il Signore mi ha scelto per dare la vista ai ciechi, per fare conoscere la parola di Dio, per fare uscire di quelle prigioni. Il Signore mi ha scelto per restituire, per benedire, per dare a coloro che hanno perso. Il Signore mi ha scelto. Il Signore mi ha scelto. Signore, nel nome di Gesù, ogni persona che magari è qui questa mattina e sta dicendo: Signore, ho perso tantissime cose, ho perso tantissime cose e non so da dove iniziare a chiedere. Signore, tu conosci ogni cuore questa mattina. Io voglio che in questo momento tu apri le tue mani e con un segno di come stai ricevendo dalla parte di Dio. Sharamalakandala Shei Sherimalala Shemeramalakandala. Prendi possesso del tuo giorno accettevole, del tuo giubileo. Il nemico sta rubando la vita di molta gente qui. Sta rubando i tuoi giorni. Ti sta distruggendo. È come la locusta che mangia. È come un esercito di locuste che vengono a mangiare i fogli. Sta distruggendo la tua vita.
darti di nuovo la possibilità il Signore vuole compensare quello che avete perso, gli anni che Satana ti ha rubato. Io vi dico qui, magari tu hai vissuto anni nel peccato, tu hai vissuto anni nell'adulterio, tu hai vissuto anni nella fornicazione, tu hai vissuto anni ubriachi e chissà tante altre cose. E il Signore sta dicendo, quando tu hai conosciuto Gesù Cristo, ha un compenso per la tua vita. Gli anni che tu hai davanti sembreranno molto di più di quello che tu hai perso, perché tu sei nato di nuovo. Abbiamo ricevuto la nuova nascita, siamo come un bambino, siamo nati di nuovo, non siamo entrati dentro del grembo della nostra madre di nuovo, ma abbiamo ricevuto la nuova nascita. Tu sei una nuova donna, tu sei un nuovo uomo, tutte le cose sono passate, tutte le cose sono cancellate e adesso c'è novità di vita, c'è novità di vita. Satana ha pensato di rubare tutti i tuoi anni, pensando che tu non hai più tempo per predicare la parola e non fare più nulla. Questa è bugia del nemico. Dio aggiunge nella tua vita affinché adesso tu possa fare con molto più efficacia nel nome di Gesù. Ricevi vita nel tuo spirito questa mattina, riceva vita nel tuo spirito questa mattina, riceva vita nel tuo spirito questa mattina. La parola di Dio dice che chi spera nel Signore, chi confida nel Signore, anche se stanchi, si rinnoverà, sarà rinnovato e non si stancherà. Ricevi vita nel tuo spirito, ricevi vita, che scenda oggi qui, che scenda, acqua e vita, ricevi vita nel tuo spirito, oh, che scenda, oh, che scenda oggi qui, che scenda su di me. Guardami qui, chi puoi saltare? Chi puoi saltare? Chi non riesce a saltare? Salterà nel nome di Gesù. Ricevi vita nel nome di Gesù. Sai qual è il proposito del nemico? Vederti seduto dicendo è finito per te, non hai più vita, c'è morte. In questa bugia del nemico. Voglio che tu salti in questo momento. Non hai paura. Solo questo. Chi è mano a lui? Non ci dà vita. Lui ci dà vita. Oh, ti giovanisce. Amen. Siamo diventati, non siamo vecchi. Oh, nostro spirito riceve vita nel nome di Gesù. Signore,
riceva guarigione nel nome di Gesù. Oh, riceva guarigione nella tua schiena nel nome di Gesù. Riceva guarigione nelle tue ossa nel nome di Gesù. Chi è pari? Chi è pari a te? Mirabile di santità. Maestoso nelle lodi. Operatore di prodigi. Chi è pari a te? Chi è pari a te? Chi è pari a te, Signore? Chi è pari? Chi è pari a te, Signore? Alleluia! Che ogni catena sia spezzata nel nome di Gesù. Tu riceva vita nel tuo spirito e nel tuo corpo nel nome di Gesù. Non abbiamo bisogno solo di andare in palestra. Certamente molti di noi abbiamo bisogno. Ma quello che il Signore vuole dare vita e diventare giovani è il nostro spirito. Il nostro spirito non può invecchiarsi insieme al nostro corpo. Il nostro corpo si invecchierà, certamente perderemo le nostre forze, ma il nostro spirito sempre avrà vita, sempre. E anche se a volte noi riceviamo a volte del nemico dicendo: stai diventando vecchio, tu dici: la mia faccia può avere dei rughe, ma il mio spirito no. Amen. Il mio spirito non ha rughe. Il mio spirito, oh! Alleluia. Amen. Un abbraccio del tuo fratello. Che il Signore ti libera, che il Signore